Come ti chiami faccia di merda? Io sono Enrico Pasquale Pratico Il tuo è un nome da nobili, tu sei di sangue reale? La mia vita sono qua, io... Sei un po' emozionato, sei un po' nervoso? Sono un ragazzo carino I tuoi genitori hanno anche figli normali? Sono un carino ragazzo Tu sei talmente brutto che sembri un capolavoro d'arte moderna Da dove cazzo vieni comunque soldato? Abbottamotta San Giovanni Tu su chi cazzo? Bellissimi D'ora in poi tu sarai palla di lardo Che facete voi? Le domande qui le faccio io fino a prova contraria, sono stato chiaro? Ehm... Quanto sei alto soldato? Ho 22 anni Datti subito una regolata amico mio, se no io ti smito il cranio e ti cago in gola Ciao